I mesi dell'anno. Oggi impariamo i mesi dell'anno attraverso poesie e filastrocche. I mesi dell'anno. Vien gennaio zappatore e febbraio potatore. Marzo ingroppa al vento arriva, nell'april sorna la riva. Maggio ha rose e ciel sereno. Giugno ha frutti e spighe in seno. Miete luglio e dà calura. L'uva agosto fa matura. Il settembre ha i tini pieni e l'ottobre getta i semi. Nudi i prati fa novembre. Poi col gelo vien dicembre. Calendario. Gennaio porta il ceppo e la befana. Febbraio carnevale e tramontana. Marzo le pratelline e le viole. Aprile le rondinelle e il dolce sole. Maggio salutano gli uccellini in coro. Giugno ha tra il fieno lucciolette d'oro. Luglio è biondo di grano al sole. Agosto porta frutta dolci e buone. Settembre ha l'uva d'oro e di rubino. Ottobre poi la pigia dentro il tino. Novembre porta i fiori al camposanto. Dicembre culla i semi sotto il manto. I mesi dell'anno. Vien gennaio imbacucato, poi febbraio mascherato. Vola a marzo il bel mantello e l'aprile all'ombrello. Maggio recacanti in coro. Il bel giugno spighe d'oro. Luglio dona pane a tutti. E l'agosto buoni frutti. A settembre dolci sere. E l'ottobre uve e pere. Crisantemi a novembre. E il presepe il buon dicembre. Calendario. Gennaio ha pioggia e neve. Febbraio è freddo e breve. Marzo ha i primi depori. E aprile erbette e fiori. Maggio di fine abbonda. Giugno di messe bionda. Luglio colma il granaio. A agosto falmugnaio. Settembre spreme il vino. E ottobre nempie il tino. Novembre se lo succhia. Nebbie e dicembre ammucchia. I mesi dell'anno. Gennaio è ricco di neve. Febbraio è il mese più breve. Marzo è un bambino vizzoso. Aprile un mese odoroso. Maggio riapre il rosaio. Giugno riempie il granaio. Luglio è pieno di frutti. Agosto riscalda tutti. Settembre è dolce e sereno. Ottobre di uva è pieno. Novembre spazza le foglie. Dicembre i doni raccoglie. Li raccoglie il bimbo Gesù per portarli ai buoni quaggiù.